Musica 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 Siamo a posto Io faccio zero Sempovetto di Pasqua su confine Allora Si perché faccio cagare su quella mappa Buona mappa dove io gioco bene e ti faccio tante kill e costa Si costa bella Ricordo quella ladder nella prima partita Undici kill fatte su costa Si è vero Dove io non ho fatto un cazzo Per i primi quattro round Poi ho fatto tutti i kill Costa Undici si Io non ho fatto un cazzo per i primi quattro round Che morivo sempre Poi ho fatto undici kill Merda dopo raga Che ho fatto un round che mi sono fatto tre kill pushando dentro In quella mappa veramente ragazzi abbiamo fatto di tutto Ci sono anche le 22 bombe di onda in torneo C'è C'è di tutto su quella mappa Io ho fatto Io ho fatto Io ho fatto 19 in Me lo ricordo Era il ladder Eh leviamo No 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 Cazzo Cazzo Ok Caveira o Ela? Cav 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 Merda 19 kill te lo ricordi? Cazzo Merda Usavo i Jager li scopavo Lo giuro Eh Era go for Era go for Merda onda ti ricordi quella Quella classificata? Che ero con il back Uno contro due E li ho scopati Non so Io dovevo andare via Non so se ve la ricordate Io dovevo scappare Me ne dovevo andare Ero rimasto 1 v2 4 v 4 a 4 eravamo E Ero rimasto contro Ela col pompa E smoke Eravamo rimasto Eravamo in Confine Mi sono droppato una botola Rifairo Ela che aveva fatto Aveva dato una botta nel muro Headshot Miro a destra Subito senza caricare Trivello anche Smoke Abbiamo vinto la partita Mamma mia Merda me lo ricordo Comunque raga Mo Quando Coppo stacca alle 6 Andiamo su GTA Si si Faccio la rotation Si Mi aprite la finestra lì di rotation Per favore Eh Ok Questa qua Questa qua Sì si Oh Gassà Vieni qua Che sei Vieni a farmi sta bove Questa qua fanno Togli Ehm Ah il titolo ha aperto Grazie Grazie Ancora 10 secondi La scrivania lì Ancora 5 secondi Hai il bomba Vuoi che ti metti un gu da scale gialle Togli Dove Togli E' morto Colpo Colpo E' morto Colpo E' morto Appeso Fermo, fermo Ricarico l'arma Non l'ho spuntata, è troppo Perché ha io, eh Con la fuori, sì Due rampinati a doppia finestra Scaleggiarle pure pulite Coppo Due buchi Mi hanno fatto vedere dal Dal nomad alla finestra Dai, i buchi sotto Presenti i buchi che hai fatto Eh, mi ha visto sotto E mi ha ammazzato Bravonda Ok, è il nomad morto È rimasta Allora, c'ho un gu da scale gialle Però In fondo Quindi non posso dirvi niente C'è anche la cam Scale gialle Ha spaccato la cam di chiocciola Noi abbiamo tutti gli accessi coperti Da qualcosa Sì Però, raga, scale gialle Eh Bravo Il difendore ha eliminato tutti i nemici Eh, coppo Ti rendi conto che i tuoi buchi Mi hanno fatto vedere Appunto A mirare dalla finestra Che io Io fai conto che Blackbeard Io l'ho sciolto Cioè, io l'ho demolito Dalla sotto L'ho sciolto, te lo giuro Raga, io qua il trick non lo faccio Cioè, mi si inculano dalla Dalla porta Vabbè Io metti bandit Va Ok Tanto rega Se vogliono entrare, entrano Quindi Esattamente Io prendo un eco Io prendo un eco rega Tanto entrano Non sto a fare del cose No, tanto aprono comunque Perché ci hanno Appunto Qua è Kaid Ah, possono prendere Kali Bandit Kaid è bannato No, no, rega Non voglio rischiare Ma mai onda Non hai preso Jäger? Eh, ogni tanto me lo lascia a me Per far vedere Quanto si può far schifo Anche con Jäger Mi serve una barricata qua Ehm, rega Una rotation Mi servirebbe Una rotation da Aia Twitch Facci tu a Twitch Una bomba, rega Una rotation da bomba Eh, non ho niente per farla Una bomba Miglioro le nostre dirige Oh, eh, cazzo Mi ha barricato tutto Chi cazzo è che ha barricato Cucina, Dio boi Qualche idiota E io ora dove cazzo Sto col drone? I fatti coltano più delle parole Le granite ormai Non sono più un problema Eh, vabbè Sono due volte che ci incrociamo Rook Sto ricaricando Scale gialle Morto Morto con una scale gialle Porca vado Ah, via Sto ricaricando Magneto online La squadra d'attacco Ha trovato una bomba Oh no, mettiamo i visuali un attimo Vado Diffuser qua Perché questo qui ci devi mettere in mezzo al cazzo? Dove? Qua giù c'è la termite Letta iska Oh no Faccio Rimini Questa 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 Entrata Aikyo Siamo a 15 secondi 10 secondi è vinto A terra Però non mi potete barricare cucina Non me lo potete barricare Io come cazzo dove esco Cioè ero chiuso lì per forza Bloccato Brava E a me Madonna regà che punto di me Io potevo ammazzarne un altro Però c'è sto coglione di uomai che mi si è messo davanti e non ho sparato per un ucciderlo Infatti l'ha ammazzato il termine Io faccio una mezza cosa che non dovrei fare però lo faccio Perché smoke nelle mani mie è un po' sprecato Io sapete dove sto Mi metto delle schiare a chiocciare dalla statua Steso in edlitch dalla statua e le ammazzo facendo uno spawn kill lontanissime Proteggete le bombe Eh Dove No ma lì posso fare un wolf Come hanno fatto a coso o a te o a wonder non mi ricordo chi Regà aprite la finestra main La porta main apritela Sì Mancano dieci secondi Dai Coppo due Già che ora devo fare spawn kill cazzo Eh si mi ammazzano Hai fatto io il buco per caso Perché questo qui si deve mettere in mezzo al cazzo C'è in montagna e l'ha pingato regà Capitare che è chiocciare Infatti contano più delle parole No mad Montagne qua Ma se lo push a montagna No regà oh wow Non trovo Ah regà non c'è more Non piglia un corpo in testa questo Sfigato di merda No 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 Guarda le Perché Io vi dico Quando uscite Perché Io in due secondi arrivo sotto con la botola Però Però C'è da su Nuovo caricatore L'ultimo nemico rimasto E' rimasto in montagna Dai E' presciatolo Guarda che spawn kill che ho fatto Ma era proprio in fondo questo Se lo vedete le palme dove era Le vedete le palme lì a sinistra Era laggiù Boom One tap Ma vè che Oh vè che ero per ma spottato Ero per ma spottato Scopati Scopati cioè Scopati Per forza Coppo merda Vieni con me Vieni con me Ti prego Da Da barricata Spona con me Da barricata L'obiettivo è raggiungerla e disinnescarla Oh lo so Ma ha fatto anche il mio Ricarico Dove? Ah cazzo Teco Ma c'è giù chiudiamolo Ci sta litio A chiocciole Raga Bandit gialle Bandit gialle Fatto Io entro Assieme a sledge No l'ho hittato Ah infatti Vedi Il disinnescatore è attivo Proteggitelo a tutti i costi Nuovo caricatore Eeeh Bravi No me l'ha rubato Noo Bastardo Me l'ho Quello ha colato Sto stronzo Se devi andare Coppo Meglio Cioè Non l'abbandonare Guardate che bell'uniforme C'è la mia IQ Che scherzo Rega Per Per fare un push Tipo del 3 a 0 Bliss Eeeh Eeeh Tiñe' T餘 S outro S outro S outro Tiñe'